Sì sì, tu guardate, guardate in alto, in alto Ma in giro le trovate nuove bombe e nuove cose, possono confermare Guardate quella cosa da sopra, è sopra una cacca tipo... Da sopra vedete quante bombe avete, quante vite avete Sì, ancora dai Mettete ai fagli stupidi Questo da con il drinkass di qua No, finitela Ma vieni... Andiamo avanti piano No, Nesta, non ti metto in mezzo Sto fresco Attenzione, le sono le spine Insomma, adesso, oddio Se ti capiterà l'annaccio, non c'è andata Perchè devo pagare la cifra... Devo pagare le bombe per aprirci la via verso sotto Nooo, non mi fa spinire sul ferpente Attenzione, c'è il ragno No, che attenzione No, che attenzione No Nooo, chi fa Volete patatini? Salza, salza, salza Vieni qua, vieni qua Vieni qua Vieni qua Eh, tra l'altro lui sembra uno dei nazici C'è un po' di italiano Eh? Ho sbagliato Non ho ancora capito Allora, fermi, ci apriamo una via di qua Aspetta, aspetta Ho fatto Game Republic Attento che si cazzi Sì L'energia l'hai sopra con i cuori Ah, tipo, io ne ho due Sì, aspetta, aspetta, ne apro uno qua Che... Usa usala, devi premere Devi premere giù più B E poi scappare Sicuramente no, l'ho evitato Scappa, scappa Ok, piano piano a cadere Ah, qua c'è l'uscita Non sembra male però un gioco Eh, non lo so, il Fantasma cosa la fa Ah, però mi ricordo Proprio non ti tasto Dalla consolazione, ne hai capito In teoria dovresti essere morto, però sei Fantasma Fa delle smorti e soffre Aspetta Faccio il nemico Nooo, volete attaccare di 64 Dreamcast Nooo Abbiamo deciso Io ho due anni che aspetto da pieno Io lo dico sempre Cioè sei obbligato a affermare Scendi qua piano, ma stai afferrando Allora ero unato in tutto E questo è il 70 gradi Qua c'è una tomba, mi ricordo che è accidenti eh Vabbè rompia, proviamola eh Proviamo a usare... E' l'ultima bomba, premi giù più B Quattro Scappa, scappa, scappa Non mi ricordo più una tomba che è accidenti Ah, c'è un personaggio, così lo puoi utilizzare, vero? Si Oh, sono tornato in vita Ah, così ti torno in vita Attento, no, no, non c'è andare lì Non c'è andare lì Non c'è andare lì A te, faccio il trigger io Trigger Crono trigger Ho fatto il trigger Scendete piano, piano, piano Ok, usciamoci Allora c'è il negozio, dovete soldi e comprate qualcosa Sì Sì Non toccate, non toccate il coso che mi piattape Non toccate il coso che mi piattape No, son morto io Comprate qualcosa Allora... Premi RB Non picchiate Ma che cosa era una scena che hai già visto Quelli che dove? Quanti volte eh Io non volevo comprare niente Poi ho chiesto questa roba Ok, allora andati, vetti RB Vai, vai No, sto comprando il compasso Ah, c'è qualcosa che sta registrando Io avevo il compasso ma è una bussata La bussata di uscire dove è l'uscita Perché il compasso in inglese è più solo Sì, esatto L'associazione di internet Infatti, per tutti gli zedda che ho giocato Permette acqua, qualcuno premane Il compasso invece c'era sempre una bussata Non capisco come mai Avete il mio supporto da Fantasio, però state attenti A proposito, soltanto l'anno Mettetela di uccisa Dovete andare verso il basso Lei è inutile Cos'era un matematico Attenzione che ne puoi uscire Ho detto, senti, ma qui c'è un negozio Adesso le bombe non ce ne abbiamo più Te le potete trovare in giro se rompete No, magari con i compasso Ma con i compasso Ah, ci sono io lì, ci sono io Ok, attento che c'è il mostro Uccidete l'aspetto, sono nella scala No, gli attiati di sotto Piano, piano, piano La tua cosa è Cazzino S'ha morto di nuovo Scendi, scendi No E quindi vi portate il Qua davvero appresso Sì, aspetta, usiamo la bomba Non abbiamo la bomba La tipa non la devi uccidere Se l'ha ucciso non vale soldi Non vale soldi Vedo anche dei giochi che fino a fa Non lo fa Vedo che i giochi tirano fuori per me non posso Vuoi mettere a scaricare Kirby, ora che ce l'hai Visto tennis Io faccio un po' dei punti subito Ho anche visto tennis per 360 Il tre Attento Scendi, scendi, scendi Tu per scendere Ah, sono io Guarda qua, per scendere bene Devi prima appoggiarla Oppure usi la corda Vieni qua, ma non si muore Da questa altezza non si muore E' così lo fa, esatto Ok Perché se la testa si muore Continuiamo il nostro gioco al bello? Spelunchi Spelunchi? No, quello perché è stra pieno di segrete Di cose assurde Aspetta, compro un po' di bombe Compro le bombe, sì Ok Non ho soldi ovviamente Ma perché non devi chiamare cosa? Perché sennò ti cominci a rincorrere per il livello col fucile Se lo uccidi poi torna nell'uovo nel nuovo livello incazzato Non compro niente Compra, non ho soldi evidentemente Compra pure le tue altre bombe, dai Così ne abbiamo poco Ma tu quanto ne hai? Com'è che non vedo che ti aggiunge le bombe? Frusto il pacchetto No, infatti Frusto il pacchetto Adesso lo devi aprire Il pacchettino? Si Adesso prendi Adesso prendi Ah figo, non lo sapevo Inutile però Non lo sapevo In copertino non c'ho mai giocato Ok qua, aspetta Ok Ok Sto po' che roba te Ah no, no, ti possiamo salvare dai Oh, dai Ma chi l'ha fatto il tuo gioco? Non indipendente È indindi, si Adesso mi anticipate la freccia No, non fa la freccia Aspera, aspera Rompe Bravissimo No, non capisce niente Siamo giocando Siamo giocando in 4 Qua C'è un trigger Attenzione Che c'è lo schermo In questo qua Ma ci stiamo frustando a vicenda Basta Ok, la uscita L'uscita Ok Secondo mondo A me è messo nel demo ci sia Io metterei New Super Mario No In 4 Nel demo purtroppo non c'è il secondo mondo Siamo in 4 Io, bene, posso aggiungerlo Anche se penso Ma proviamola, eh Puoi provare voi? Sì Ti capito come si muove? Io lo muovi Penso lo avrei capito Con il rosso hai la bomba Con il giallo la corda Ti capito fuori la corda Ok Ok Però ti gioco un petto Ce l'ho in ogni accanto A vendita la scaricata Proviamo, aspettiamo uno contro l'altro Vediamo, eh Ma sì, noi non siamo buoni Oggi vuole Tiamo più pizzi Vabbè, dai Sono proprio per guadagnare i punti Perché abbiamo i giochi In cui c'è troppo Vabbè, questo qua Non è ufficiale, dai Ancora non è ufficiale Non c'è Vabbè, metto, dai Metto Metto 10 miti è troppo Ma poi diventa tipo... Cos'ho quello lì Bomberman Eh, bomberman Questa è qualcosa del genere Ma sicuramente deve essere il padellone Quei punti Eh, magari Dovevo fare una corretta per quello Scegliete il personaggio Ed, aggiungiti pure tu Tanto è uno contro uno Eh, prendi il mio No, no, no Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Tanto per ora, fin quando ci sono i punti giochi Qualcuno prema Se no bisogna fare il mio senso di riuscita Io premo file Ok, forse è bello sì Tu dovresti averlo pure ancora l'accanto salvato Sì, ci sono tutti questi nomi Allora, c'è, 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 c'è C'è, c'è, c'è C'è, c'è, c'è C'è, c'è Oh, ma questa qua mi ricorda No, scusa, qual'era il Super Mario? Aspetta Ti tiro già la bomba No, subito, no, stavo Cercavo di ricordare il Super Mario Aspetta, ti tiro la bomba No, aspetta Ma come fare la spavola? Ho vinto, non so come Siamo morti tutti Siamo morti tutti Col blu usate la frusta Col B la bomba Stai da tendere la mano Non buttarvi la bomba addosso Vai, next round No, uh, uh Eh, si rompa No, io non so cosa Io sono rimasto bloccato qui Non posso fare nulla Cos'è quel coso? Aspetta, ti tiro la bomba a quel tipo Che l'ha sopra Io non ho suicidato Ah, nessuno ha visto No, il body win In una corrente Sì, ma io non ho capito come faccio a spostarmi Non lo sai, io esco Lo metto in un angolo Aspetta, poi lo uccide Non ho capito Aspetta, la mia buccia È già morto Nooo Chi è un osso? Ma cosa vuoi fare? Nooo Nooo Mi ha buttato di sotto il osso Maledetto È tipo un affare Si Mi sono stati appena un cazzo Con la frusta Lo stordisce E poi lo può puntare di sotto In mezzo ce l'abbiamo meglio ancora Dio Pronto Prendiamo Quattro round No, ma in quattro è impossibile Dio, non ti vedo che la facciamo Maledetto Ah, io c'è uno No Ah, chi è questo? L'ho uccido sotto Nooo Mi ha tirato la bomba Oye, oi Che è rimasto io? Ma c'è un modo per minare la bomba Come si fa apparire quel minino verde? Allora, se uno sta fermo troppo tempo in un punto Io un pari di nuovo Ahhhh Ho capito Oltre camper No, no, no Ah, però Dicevano Ma che cazzo c'ha la pazucca? No, ecco Ma in effetti pure io pensavo Chi ha lanciato la Ah, vero? La corda No, perché Chi ha mangiato la bomba in faccia? No, no Non è possibile Fatemi di che mi tiro la bomba Nooo Oh, oh cazzo Poi c'è una rita O quel mantello Che è tipo Oh, cazzo Mi sono suicidato Eeeh Ho rinchiato io Faccio io ragione Basta fare un disparo Basta Gli altri Mi mandano la sola Sparavo anche in buon magnanto No Si Un cazzo Nooo Pensavo che fosse più immediato Il laccio No, è impossibile Se ti prendi una volta Ti becca prima E ti fa cadere Ma in realtà ieri è stato Justa una notte a giocare Sapevo che Lui ha comprato quello intero Appunto Stavolta Ma chi mi ha tirato la bomba di sopra? Vattene via No, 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 no No, no, no Eh ma che sfida No, no No, stavolta la vita La volta vinto io Oh che culo No, è rimasto su Muori Non è speranza Stavolta la bomba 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 Io no No, io pure Allora c'è un item Levati E' aggressivissimo Ma è incredibile Stavolta la bomba Stavolta la bomba Quattro di piedi Ma io direi A mettere uno squadro ufficiale Questo Devo segnare No, vabbè Sì, sì Segna Vabbè Allora vediamo Oh Stavolta Stavolta Vabbè Vabbè Facciamo un altro E' un bomberness figato Per mangiare potatino